Luigi più fuori, Luigi, dai, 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 complimenti ragazzi, bravi, no, lui prende sempre il cuore, no, Pippo, ma è Beppo, che è che c'è capto, Zelma,, Zelma, bravo Filho, bando, bando, bando. Ehi! Ehi! Dai cazzo, così! E vai! Bravo Padre! Bravo Padre! Bravo Padre! Dai cazzo, così si fa! Bravo Padre! Bravo Padre! Bravo Padre! Bravo Andrea! Bell' gol, bella pallonetta! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Mi sta giocando male il 3 oggi! Ci sta venendo abbastanza bene! Infatti oggi non è niente! Guarda! No cavolo! Mi hanno lasciato tirare! Superviso! Superviso! No temanmo andare! Siamo arrivati. No Azzurra! No Azzurra! No azzurra! Anno azzurra! Dai città! Sei vedo... dai cazzo così si cazzo dai così tra uno andiamo dai dai così bravo capa vai capa bella vai capa ma lo capa ma importa simo che se ti fa ma questo è un bel gol all'angolino bella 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 bene bene vai ragazzi bravi ok vai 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 che gol ha fatto a casa, ma che tiro è, grande grazie a tutti